Ciao a tutti amici della bilancia, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami bilancia e le tendenze energetiche disponibili per l'inverno 2026. Abbiamo la carta della forza, amici della bilancia. Può essere un momento di apertura, un momento di spinta anche in avanti. Quando c'è la forza si potrebbe anche parlare di qualche decisione presa con successo ed è una carta di grande coraggio. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Io come sempre ragazzi vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile quindi che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se per caso voleste completare il vostro messaggio vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il link alla pagina web, il numero di telefono, i link ai 3 corsi gratuiti presenti sul canale e in più ci sono anche i link per il corso di tarocchi di livello intermedio che partirà a gennaio 2026. Quello è un corso live e poi ce n'è un altro video registrato che è più per chi si vuole così approcciare al mondo della cartomanzia. Bene, ok, partiamo subito con un mago, quindi un nuovo inizio, qualche azione che potrebbe esserci. Abbiamo un 7 di bastoni, un 4 di spade, un 10 di pentacoli, un asso di spade, 6 di pentacoli. Vedere le carte così d'entrata sembra quasi che prendiate il coraggio per fare un movimento. Andiamo a vedere il mago. Re di bastoni e 7 di spade. Datemi una carta per il 7. Re di spade. C'è come una voglia di muoversi, di fare qualcosa, anche proprio magari con le mani, però è come se ci fossero delle regole che non sono più vostre, dei pensieri che non sono più vostri. Andiamo a vedere il 7 di bastoni. Dieci di bastoni. 8 di coppe. L'8 di coppe è la carta del ricercatore. Io qui sento che state cercando la vostra strada. Probabilmente questo 7 di spade potrebbe anche far riferimento a delle ideologie o che sono state imposte da questo re di spade o che semplicemente avete adottato, e qui è come se ci fosse la necessità di andare verso prospettive migliori, però occhio perché con questo 10 di bastoni al contrario c'è anche qualche capitolo da chiudere, qualche aspettativa da lasciarsi indietro, qualche responsabilità, mi viene da dire in questo caso anche qualche senso di colpa. Prendetela se vi risuona. Andiamo a vedere il 4 di spade. Cavaliere di bastoni e papa. Sento come se ci fosse un percorso di guarigione con queste due carte. Il papa potrebbe essere una guida, potrebbe essere un percorso spirituale, potrebbe anche essere un qualche tipo di pet therapy, cioè terapia con gli animali. Andiamo a vedere il 10 di pentacoli. Torre.
e 5 di spade. Cos'è che non volete lasciare indietro? Qui avete anche un 10 di bastoni al contrario. Datemi una carta per la torre. Morte. C'è come un taglio. Però secondo me, perché anche qui avete un 5 di spade e un 7 di spade, è una forma mentis. È un qualche tipo di modo di percepire le cose, modo di valutare anche le cose con questo re di spade. C'è come qualche cosa che non vi appartiene più qui. Andiamo a vedere l'asso di spade, perché finalmente l'asso di spade porta chiarezza mentale. Wow! 8 di bastoni e asso di spade, quindi arriva come una comunicazione. Allora, qui può essere una comunicazione dall'esterno che arriva, e potrebbe essere anche una presa di consapevolezza a causa di una chiacchiera, magari chiacchierate con qualcuno del più e del meno, fa un certo tipo di osservazione e a voi scatta il chip. È vero, perché io ho sempre pensato in quel modo lì e non in questo modo qui? E qui è un po' come rendersi conto delle bugie che vi siete raccontati. Vi dico una cosa, ragazzi. Per adesso devo ancora finire di spiegare la stesa, manca una carta, però per adesso con questo mago, re di spade, 7 di spade, vi dico che per qualcuno potrebbe esserci stata come una sottile manipolazione. Andiamo a vedere se di pentacoli. 8 di spade e eremita. State cercando un vostro nuovo equilibrio, una vostra nuova verità con la carta dell'eremita. Se qui, diciamo, c'era come questa, perché non è proprio una manipolazione, cioè nel senso non c'è il diavolo, quindi come la posso chiamare? Perché manipolazione non sarebbe la parola giusta. Come vi posso dire? Un forte indirizzo. Come se foste stati spinti in qualche senso, in qualche verso, non proprio manipolati, però come se avessero cercato di convincervi o di farvi adattare sistemi di pensiero, di comportamento che magari non sono tanto i vostri. Qui c'è come il chi sono io, ho bisogno di pulirmi, ho bisogno di capire chi sono, ho bisogno di fare qualche cosa per me, ho bisogno, con il Papa potrebbe anche essere uno studio, perché in teoria il 4 di spade parla proprio di ritiro spirituale. Quindi non vi nego che tra il 4 di spade e il Papa potrebbe esserci proprio un avvicinamento alla vostra parte spirituale che vi dà la possibilità di lasciarvi indietro certe lotte egoiche, certe bugie, certe menzogne, certi conflitti mentali, e infatti dopo arriva appunto la chiarezza mentale, il dialogo, il capire. State cercando un qualche tipo di nuovo equilibrio e però è come se avessi bisogno di pulirvi un po' dalle vostre illusioni, illusioni, percezioni indotte, possiamo dire. Sapete? E quando qualcuno, questa è una sottile forma di manipolazione in realtà, quando qualcuno vi... Faccio il primo esempio che mi viene in mente, giusto per farvi capire. Due persone si frequentano, sono ai primi appuntamenti e uno chiede all'altro: è vero che ti piaccio? Voi non sapete ancora se effettivamente questa persona vi piace, però comincia a dire: ma io lo so che ti piaccio. Sì, ma si vede, io lo percepisco, io sento certe cose, io ti piaccio. In quel modo lì la persona sta instillando un'idea. Magari voi non vi era neanche passata per l'anticamera del cervello di considerare il fatto che questa persona vi piacesse, però vi stanno instillando un dubbio e a furia di ripeterlo, e così si creano le credenze, a furia di ripeterlo e soprattutto nel momento in cui voi ammettete si è spenta la camera, ragazzi, scusate, stavo dicendo,
nel momento in cui voi ammettete e dite sì, mi piaci, è come se deste il consenso, se deste, come vi posso dire, il permesso a questa persona di infilarvi cose nella vostra testa. Cioè, un discorso è quando ci provano e vi dicono so che ti piaccio, però finché voi non dite sì e non date la conferma, rimanete come, diciamolo come lo direi io in una sessione privata. Il gancio, l'amo, resta lì, vuoto. Nel momento in cui voi dite sì, la persona vi ha agganciato. Ok? Quindi è lì la manipolazione. Quindi fate attenzione a quando dite di sì. È come instillarvi un'idea e continuando a ripetervelo, alla fine voi vi convincete. Però in realtà è come se doveste fermare un attimo questo tipo di energia e chiedervi, mi piace veramente questa persona? Poi può essere un sì la risposta, chiaramente, però è il punto da dove parte la risposta che è diverso. Ok? Quindi fate attenzione al tacito consenso anche. Tacito consenso è anche quando una persona fa certi movimenti, magari a voi dà fastidio, però non la bloccate. Ok? Bene. Se fosse una questione lavorativa, vi dico, potrebbe essere un tentativo di farvi andare dove qualcun altro vuole, però io sento che qui possono cambiare le dinamiche. Non nego che con questa torre e morte, un 10 di pentacoli, un altro 6 di pentacoli qui e 2 assi di spade, non vi nego che qualcuno effettivamente potrebbe cambiare lavoro nel prossimo periodo, perché ci sono carte di contratti, ci sono carte di spostamento. E per quello che riguarda una questione romantica, però, guardate, vi consiglio di guardarvi anche le previsioni del 2026, sono già online, sono nella playlist dell'oroscopo annuale stagionale e ce ne sono 4, sono un po' più specifiche, quindi guardate, o meglio, ascoltate quelle lì e incastratele anche con questa lettura. Però per quello che riguarda il lavoro, per quello che riguarda, scusate, l'amore, non è proprio un periodo linearissimo, secondo me, ma può essere positivo perché appunto si tagliano con certi schemi di pensiero e quindi di comportamento anche, mi verrebbe da dire. Va bene, andiamo a vedere qualche oracolo. Essere imparziali. Cioè è un po' come se vi dicessero, carta numero 38, è un po' come se vi dicessero di guardare le due facce della moneta, i due piatti della bilancia. E che interessante. Allora, la sacerdotessa, vedo se riesco a trovarvela, ha una mezzaluna. Ah, ce l'abbiamo qua, guardate. E difatti ce l'abbiamo qua. È giusto. Allora, qui c'è una luna intera e due mezzelune, ok? Le due mezzelune possono anche rappresentare gli occhi fisici, quindi l'occhio destro e l'occhio sinistro, e la luna intera il terzo occhio. E qui abbiamo un gufo, anzi una civetta, e la civetta è il guardiano dei registri akashici, cioè della conoscenza superiore. Qui si tratta di vedere con l'occhio destro e l'occhio sinistro, con i due piatti della bilancia, vedere quali sono le due realtà e poi trarre come una conclusione generale. È il vedere al di là della dualità, al di là delle illusioni, al di là dei pensieri autoboicottanti. Andiamo a vedere un altro oracolo. Ok. Opportunità, 3 mesi. Quindi ragazzi può essere che in questi 3 mesi effettivamente entrino potrebbero essere vari effettivamente, perché abbiamo un 8 di bastoni, quindi se state mandando tanti curriculum può essere che abbiate tanti colloqui. Aiuto da una persona. Potrebbe essere molto fortemente il Papa, ma anche questo re di bastoni, però secondo me è più il Papa.
Se state cercando lavoro, ragazzi, il fatto che ci sia un 10 di pentacoli può dire che potreste entrare in un'azienda grossa. 6 mesi qui abbiamo, quindi potrebbe essere che una persona insomma vi aiuti, che in questi 3 mesi di opportunità possiate conoscere una persona che nei prossimi 6 mesi vi possa aiutare. E poi infatti abbiamo rete di telecomunicazioni, verano, questo penso, verano è l'estate. Penso che sia molto utile soprattutto agli autonomi in questo senso, cioè è come un movimento, cominciate a muovervi, a cogliere le opportunità, cominciate a realizzare o a conoscere persone con le quali potete effettivamente concatenare, collaborare anche un po' più semplice, però comunque con la quale potete creare una rete di telecomunicazioni. Potrebbe anche essere una questione di reti sociali, per qualcuno. Va bene, andiamo a vedere una meditazione di Findor. Quando siete perfettamente in sintonia con me, sapete cos'è la vera libertà e siete colmi di gioia e di felicità. Allora potete vedermi in tutti i vostri compagni umani, scintilla divina in ogni cosa. Guardate con occhi capaci di vedere, udite con orecchi capaci di intendere e rendete grazie in eterno. Amici della bilancia, questo è quello che avevo per voi, spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti di riflessione interessanti, fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale potete mettere like, dare hype, iscrivervi o condividere il video. Per iniziare un percorso di crescita con me basato sulle credenze limitanti mi potete contattare via mail, io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il tutto. E se volete fare questo lavoro per conto vostro potete farlo attraverso la sezione degli abbonati. Anche lì tratto le credenze limitanti, sono divise per settore, però c'è anche tutta una parte diciamo intorno che riguarda la metafisica, la metamedicina, il percorso attraverso i chakra, il lavoro con i propri traumi, ci sono delle tecniche di meditazione, tecniche per la protezione del campo energetico, insomma c'è un po' tutto quello che io ho studiato in tanti anni che ho condensato e messo lì a disposizione per aiutarvi nel vostro percorso di crescita. Date un'occhiata ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Sono 4 playlist, sono numerate e vanno viste in ordine di numero, ragazzi, perché è un percorso di formazione. Bene, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!